Le paura di molto. Tutto bene, le paura di vivo. Chiamiamo qualche tuner, 113 in ambulanza. Fiamo qualche cosa. Per carità, non chiamare la polizia. Io perdere per mezzo di soggiorno. Poi pubblicità per molto ammazzato. L'estolante è sputanato. Capito? E allora che fanno? Hanno italiano. Pezzettini piccoli, piccoli, piccoli. Poi nascondere. Che fama il morto a spezzatino? Perché non ti piace? Io conosco bene l'ispettore della polizia. È un amico. Se gli telefoniamo, quello ci aiuta. All'idanget, non chiamare la polizia. Se tu chiami la polizia, è qui finita la vita mia. Capito? Io devo pensare che fare... Ah, ecco. Vai là e chiude la sala cinesca. A pocotto, pocotto. Che vuol dire pocotto, pocotto? A pocotto vuol dire dai. A pocotto, pocotto vuol dire dai, dai. A pocotto. Io non ci ho carito niente. Diamoci da fare. Che stai a fare? A flugare. E allora a frugare pure io. Quello non flugare, quello lupare. Che rubare? Quello è morto tanto, che ci fa? Sono molto tolubare. Sei un lullino maiale. Non lo devi fare. Non lo devi fare. No, gentile. Chiave. Altra chiave. Passaporto. Questa è la chiave dell'appartamento e questa è la chiave della macchina. Che? Io pensare a quando conoscere te, che io mongoloide di Mongolia e tu mongoloide di malattia. Invece tu molto intelligente. Vecino, vecino. Giovanni, papetti, viale cazzo o cinque? A Roma stavia qui, non ci sta? Sta scritto qui, guarda. Ma che dici? Viale cazzo? Ma io ho problema con L. E te parli sempre con la L? Non L, di L. L di Loma. Come mellone. Ah, no. Allora, tu veramente mongoloide. Ah, tu prendele molto. Piero 300 milioni al mese. Ah, no, di denaro. Prendele molto di cadaverle. Adesso uscile con molta pazienza. Non ti nel vostri, perché se tu ti nel vostri, tutto male andrà finire. Io spegno le luce. Ecco. Ecco. Spegno le luce. Sbrighate che sto morto, Pisa. Allora, sbrighate te, molto, pensa molto, perché penso molto. Io andale a guardale fuori. Si, ma sbrighate. Avete preso la bella sbronza, eh? Eh, signore, prende le febbre, sabato sera, bello e molto vino. Ma oggi è mercoledì? Ah, ma io avevo il mio villaggio di Felente Olaglio. Oggi sabato e domani venerdì. E' ubriaco pure questo, andiamo, eh? Se il nostro bambino ci ha messo l'acqua e non gli è viva. Tu prendi morto. Ho provato le chiave, la macchina è quella là. Tira su. Ma come ha detto che mi aiutavi, mi lasci solo. Ah, vado a vedere. Ma dove fa tutto io? No. Ecco. Mi ha vinto la, mi ha vinto. Ti viene, te la danna è la mano che mi la faccio qui. Ah, non tenga il bambino, è la pazienza. Ma non è piccola sta macchina? Aglio, aglio. C'è il freno della macchina dietro alla schiena, fa piano. Ma che pocotto, pocotto, è cazzo, questo non c'entra. Apriamo la cappotta. Ah, tu aveva freddo. Ma che hai capito, la cappottettina, il tetto della macchina. Allora venire fuori con molticino. Ecco, tu prendi qui adè. No, io prendo il braccio e lo metto qua. Poi io stare tra il braccio e lo metto da qua. E poi io stare tra il braccio e lo metto qui. Ah, ma quanti bracci vuoi? Ah, tu la vola, che la vola nobile tu uomo. Allora io so diventato principe. Ah, bambolino, dove essere via le cazzo? Vicino a piazza Benzizza. Ma dove è piazza Benzizza? Vicino a via le mazzini. E dove via le mazzini? Vicino a via le cazzo. Non cazzo, cazzo. Portate la macchina, ma che io me sento stanco. Ah, ma io non avevo le patente. Io ho patente e bicicletta. Ah, tu guida al piacere. Vabbè, la porto io, mamma. Eh, grazie. Ah, ah, pocotto, pocotto. Tu perdale molto? Che ho perso? Ho giocato a scopera e ho perso tutto mio te.